È la prima ripresa, round one. Yeah, son' Oh no, I'm sorry, then there's nobody. No, I'm sorry. You're my lucky. Il V garlic ha il discante. Ma voi dovete presta e scuite! Il V wrong ha il giallo! D available f guers by! Ja catching Especially! Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti.